Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi ascoltiamo Movimento di Zyrtec. Finalmente anche questo progetto è droppato, devo dire che in sta settimana poi sono usciti un paio di album super attesi, per esempio quello di Tony, Voice of the Heroes di Baby e Derkio, e tranquilli, sarà il prossimo video dopo di questo, quindi probabilmente mentre lo state vedendo io lo sto già editando, Urania di Glason, insomma è andata alla grande. Io partirei subito qui, fa caldissimo, sto già sudando, prima traccia USA o USA, immagino. Sono sceso dalle nuvole per schiacciare sta scena. Lei mi ama poi mi giudica. Passo la vita dentro una scatola chiusa. Con i sogni creo legami. Da me cosa ti aspettavi? Okay. Voglio andare via con lei, via da tutti i miei problemi. Perdo troppo tempo a cercarti dentro i miei pensieri. Sbaglio sempre a cercarti. E voglio andarmene negli USA. Ok, il ritornello è bello. Ma ci sta, però non mi ha fatto impazzire, quello già lo posso dire, non lo so perché, una love song, un po' di malinconia sotto sotto, sicuramente un bel sound, un bel ritornello è la parte sicuramente che ho preferito della canzone, però nel complesso non mi ha detto granché, diciamo che avrei preferito forse un'altra canzone come intro, io andrei con la seconda, Wap Wap, che è un singolo già uscito, famosissimo. Sopra i miei jeans. Voglio fare ban, credi nel cachet. Ok. Nome Nike, resto umile. Chiami solo quando è utile. Voleramo, io mi scapperò da te. Ok. Problemi dalle regole. Tu mi richiami. Sentite il sound. Ho sbagliato un numero. Vuole le pillole T. Tu vuoi fare il gangsta? Gioco delle armi. Lei mi chiama, sono assente. Fa la gatta morta con me. Sulla tua faccia vedo solchi. Noi che vestivamo panni sporchi. Ma non ti chiamerò. Come avevo già detto, questa era già uscita, probabilmente molti di voi già l'avranno sentita mille volte, credo che sia uno dei pezzi migliori di Zyrtec, un sound assurdo, molto americano, e forse questa è stata una delle prime canzoni con cui ho iniziato un po' a rivalutarlo, ma più che rivalutarlo, proprio scoprirlo, perché fino ad allora non avevo sentito granché di suo. Produzione di Neck Ninja, e qua mi collego anche a dire che l'intero disco è stato prodotto a metà praticamente tra Moz e Neck Ninja, o almeno prevalentemente, scelta che approvo in pieno, cioè per me i due producer più forti o comunque due tra i più forti al momento in Italia, e infatti sono un sacco curioso della parte musicale proprio dell'album. Impossibile ignorare la citazione a Gioco delle Armi, che per chi non lo sapesse è una modalità di Call of Duty nel multiplayer, sta da anni praticamente, io da gran fan della saga mi ha fatto un sacco piacere. Andrei con la terza canzone, Amore Tossico. Io non mi richiamerai, sarei bella, hai preso fuoco come Columbine. Attento a Shari che se tocchi ti fai male. Faccio il porto in curva sud. Meglio morto che laziale. Amore tossico, ma 18 anni no. Non me lo immagino, okay. Io me ne fotterò. Sto bene solo, bene. Sono egocentrico. Muove la parte piena d'acidi. Già questa produzione credo che sia un ottimo biglietto da visita per entrambi. All'inizio pensavo che fosse stata solo prodotta da Nike, perché non avevo letto la tag di Moz. Poi quando il beat si è fatto un pochino più strano ho detto perfetto, sono loro due. Comunque è bella, questa mi è piaciuta. Direi che ha qualche influenza hyper pop, non lo so, forse la butto lì perché è un genere che io non ho mai ascoltato. Però anche il sample del beat durante le strofe mi ha ricordato un pochino quello di Futsal Shuffle 2020 di Lil Uzi Vert. In generale la canzone, nonostante non sia il mio genere, l'ho apprezzata. Bello il ritornello dove parte la cassa dritta, non la so definire, scusate, io ho paura di dire cagate quando cerco di parlare di altri generi perché io ascolto solo hip hop. Per me ci sta, è promossa, e andrei con la quarta canzone, Eden feat. Freeman. Oh. Ok. Bello il flow. Oh. Bello prima. Ok. Ok.
fighissima, la prima che mi ha soddisfatto in tutto, cioè questa l'ho anche aggiunta alla playlist, forse non è in mood playlist, magari se poi non mi piace la tolgo, però comunque mi è piaciuta tanto. I due hanno già collaborato insieme più volte e sono davvero forti come coppia, come duo. Freeman in particolare mi è piaciuto molto, credo di averlo preferito a Zyrtec, e visto che siamo in tema Freeman vi chiedo, è questo che forse è mancato un po' a Mainframe? Nel senso, tracce su questo mood comunque che andassero un po' a staccare da tutto quel concept di Mainframe, perché secondo me sicuramente l'avrebbero reso un album più completo e anche forse più leggero da ascoltare, però è solo un mio parere, è proprio la prima cosa che mi è venuta in mente appena ho ascoltato sta canzone. Comunque molto figa, bravo anche Nike Ninja che ha prodotto la canzone, si può sentire. Andrei avanti con la prossima, Movimento feat. Fuck Your Click. Faccio moves non con te, grandi ragioni ed eloquenti. Credi il mio cazzo 10-10-10. Tortura del cazzo e delle balle a chi ci fa. Ok. Sono un fuck negro e sembra di stare nel Bronx. Ok. Numero 20, schiaccio come le Bronx. Jumping a milli rock, rock, are in my socks. Posso scopare un negro, farlo per davvero. Ok. Posso stare fermo senza fare un cazzo. Ma lo può essere lo snippet. Okay. Il corpo nazionale dei vigili del fuoco. Le vuole un pezzo di disacco. Corpo di Cristo, Ave Maria. Ave Maria, prega per i dog. Prega per le sette piaghe sopra i miei op. Non fumo dal pack, ti mettiamo in un pack. Fumo Puffon Ghost. Aggiunta anche questa assolutamente alla playlist. Molto bella, credo insieme a proprio a quella con Freeman, la precedente, le mie preferite attualmente dell'album. In questo caso produzione di Moz. Il beat ha anche uno switch, ci sono vari riferimenti, per esempio c'è uno, scusate non ho capito se era Catra o uno che è partito prima di Catra, perché io, dovete sapere, lo ammetto, scusate, recupererò le mie lacune, ma non ho ancora capito tutti i Fuck Your Click, non li ho ancora associati alle loro voci e via dicendo. Quindi dicevo, uno ha ripreso il flow di Carti, poi ci sono anche altre citazioni a pezzi americani, c'è uno snippet che avevo sentito di Zyrtec ricaricato da qualche pagina fan che mi era piaciuto tantissimo ed è praticamente quello che attacca dopo lo switch. Bene o male hanno spaccato tutti, non saprei dirvi chi ho preferito. Andiamo avanti con Majime 2, sempre featuring Freeman. Scendere. Ok. Va bene. Ce la stiamo facendo. Alirex. Oh, oh. Ah, mo ci sono rimasto di merda, scusate. No, dicevo, ci sono rimasto di merda perché avevo letto Freeman tra, diciamo, i crediti e mi aspettavo 100% una sua strofa. E finita la canzone sono rimasto tipo, è Freeman. Vabbè, cose che capitano. Comunque, sequel della famosissima Majime. Forse questa è la canzone più famosa di Zyrtec. Riprende anche il ritornello dell'originale nel ritornello di questa. Poi cambia un po'. Ci sta, carina anche questa, mi è piaciuta. Andrei con la prossima. Nuovo Slang featuring Spender. Ok, con lei voglio fare bello il flow. La tratto con il guanto Michael Jackson della 3. Vogliamo la break, no. Quattro passi avanti, movimento uno slang. Faccio solo slang. Faccio una pesca. Oh, yeah, standard. Moving. Parlo come mangio, mangio solo pussi. Moving, moving, moving. Mi succhiavi al cervello, mi dà il brain, vado stupido. Ok. Il brain me lo rubi. Lasciano effetti. Curvi. Non so chi sei, okay. Non so quello che vuoi, lo stesso. Lo muovo addosso a me e a mio fratello. Scoparsi tu, vuoi entrare nel movimento. Carina, anche questa non mi è dispiaciuta. In questo caso la produzione di The Back in Your Head è featuring Spender, così come avrete avuto modo anche di sentire. I due si riconfermano una bella coppia. Sarò sincero, non mi è piaciuta forse come Period, nel senso che è sicuramente diversa come canzone. Boh, sarà anche che Period è diventato anche un po' di più meme, va? Prendete sempre queste parole per le pinzette, però voglio farvi capire cosa intendo. Spender ha fatto una bella strofa, una cosa sua che mi piace tantissimo, mi fa sempre scattare ogni volta, è che lui ad ogni sua nuova strofa ripete una citazione, l'apertura di una strofa vecchia, insomma riprende sempre qualche pezzo, ma il fatto è che non lo fa ripetendosi, ma lo fa in maniera, non lo so, che mi piace, boh, non so come descriverlo, però è figo quello che fa. Andrei avanti con la prossima, Kali. Shari vuole me, dimmi come mai, ho fatto progressi ma non me la dai.
che non sei mai dog, non va bene così bro, mi chiede da me un po', fumo cali cali, tu che cadi cadi, oh. Cadi cadi, tu scompari impari, ari ari ari, dimmi le mani, il futuro è segnato, so che devo farlo perché non richiami, okay. Sto pensando alla mia bello life, no. Ho che so alto nel cielo sul rooftop, pensare che le faccio brutto, sto bene solo se vuoi ti spiego il trucco, se parli con me tirati giù il berretto, non fare lo scemo con due botte di stucco, questo ok, fumo cali cali, ok, cali, ritornello è hard, figa, niente male, produzione di Moz, bella, forse tra le migliori dell'album, o comunque mi è piaciuta, diciamo che rispetto alle altre, nonostante la breve durata, ha quel qualcosa in più, almeno che a livello di sound e soprattutto personalmente mi è piaciuto, quindi direi niente male. Il ritornello secondo me ti entra subito in testa, molto orecchiabile, molto carino, la strofa perché alla fine era una, è littissima, ha preso un paio di flow che mi sono piaciuti veramente tanto e per il resto poco da dire, io passerei direttamente a 3K featuring Radical, non lo so perché ho chiamato Radical. Non ho un cazzo sopra il collo, mi paga manco la stia, non intendo quella ne vivi se più baguette, lei mi chiede flippa come in wap wap, si parla con la carta, tu sei il capo, certo il capo di sto cazzo, l'ultima era trick, hai fatto il cook e quindi il triplo gap, vado via da lì, tu non hai le skills, questo si fuma e back, devi stare, non parli qui, sto facendo la track, siamo dal palco, siamo un movimento, nuovo giorno, nuovi rex, qui non cambia nothing, il triplo cap, nuova bighi come il drip e custom, fossi te, dopo lei, mi togli dire il cazzo, capo il giorno, io tu chiama lo zio Zirta, senti il freddo della via, fa caramba way, non puoi fattere col sex, non sai fare più. Probabilmente sarà un po' banale, perché sarà un po' banale perché uno vede i nomi, allora no, pensa subito, è questa la hit. Però penso che sia questa la hit, cioè almeno è stato il primo pensiero che ho avuto quando ho ascoltato sta canzone, ho detto è questa la hit del disco. E cosa intendo con hit del disco? Intendo, sai, quella che comunque farà streaming, entrerà in classifica e via dicendo. Poi vai a vedere che questa sarà la traccia con meno view. Zyrtec ha spaccato, Radical ha spaccato, prendono mille flow, un sound bellissimo. Poi parlando di flow, un flow che una certa ha preso Radical, mi è sembrato uno di Ski Mask. No, ma forse più che Ski Mask è proprio XXXTentacion quando fa la voce un po'. Vabbè, sicuramente vi avevo messo il pezzo nella reaction, quindi lo avrete capito, insomma, o almeno spero. Passiamo con la prossima, sto male. Mi chiede perché sto male, ma non lo so spiegare. Ok. Sto sul palco, mami, tu non sei lista, bye bye. Movimento nel sound, faccio uno sliding move, bisogno di cure. Bello. Bello il sound. Fa scappare, viene al mio funerale, mi guadagnerò il pane raccontandoti fiabe, ma che ci posso fare? Bello il sound. Bella, anche questa ha un ottimo sound, ma un po' come tutto l'album, diciamo che è una delle abilità di Zyrtec probabilmente, quella proprio di far suonare bene le sue tracce, perché alla fine tutte, a prescindere dai gusti, credo che abbiano un'ottima musicalità. Il ritornello ci sta, anche le strofe, anche in questo caso ci sono abbastanza flow molto americani che mi sono piaciuti. Passiamo alla penultima traccia, 19 featuring Lil Kaneki. È passato un anno quando ho spaccato quel palco, okay. Insieme abbiamo pianto, so che posso fare quello che è beat, te lo giuro. So che mi cerchi, ma voglio stare dentro un mondo di ghiaccio. Poi dimmi cosa c'è, non ti ferirò. Okay. Non posso stare fermo un altro secondo. Ora ti amo, poi scrivo un messaggio. Adesso ce ne andiamo. Se ora sto male perché mi manca il palco. Ho fallito 3000 volte senza pensare. Come ai 19, aspetti solo i 20 per vederti cambiare. Wow. Come respirare, farti poi piano. Darci le cose per darci le volte per scrivere strofe che poi non contiamo. Molto bella, credo che sia una delle migliori dell'album e soprattutto una delle pochissime tracce in Italia il cui beat, che è molto bello, infatti questa cosa che sto per dire non vuole essere un insulto, però sembra un po' Lil Peep type beat, nel senso che è molto simile alle produzioni su cui lui rappava, ed è una di quelle poche canzoni riuscite in Italia, perché qualunque altro tentativo che ho sentito, poi magari non li avrò sentiti tutti, anzi sicuramente, mi è sempre sembrato un tentativo fatto male di emulare quella roba. Invece questa c'ha un bel sound finalmente, perché il problema di quelle canzoni, non mi stancherò mai di dirlo, è il fatto che l'inglese, anzi l'italiano, non suona bene come l'inglese. Poi carina anche la strofa di Kaneki, non mi ha fatto impazzire, insomma, se fosse stato un singolo di Zyrtec
mi sarebbe andato bene lo stesso, però ci sta, dai. Andiamo con l'ultima canzone, My Love. Non ho bruciato ancora quella foto. Eri così bella e non prendevi il sole. Bianca come il latte, tu che gridavi vattene. Lasciami qua giù sotto quella scritta blu. Il tuo viso dopo mille pianti, sguardi stanchi. Lasciami qua, annego nella rabbia. My love, che fai? Oh, bello. Immagine coi guai. Ve lo giuro che con sta canzone Zyrtec potrebbe andare a Sanremo, cioè non chiedetemi il perché, ma è stata la prima cosa che ho pensato quando l'ho ascoltata, boh, cioè suona bene, è un outro molto malinconica, molto sad comunque, no? Abbastanza seria comunque sicuramente rispetto a tutto il resto dell'album. Intro e outro che ho notato essere entrambe love song praticamente. Se devo essere sincero, l'intro, ora che ho ascoltato tutto il disco, lo posso dire, è quella che mi ha convinto di meno. Invece questa qua è molto più bella, per concludere una bella coprod di Nike e Moz, molto bravi anche loro. Per il resto cosa dire complessivamente dell'album? È sicuramente un buon prodotto, mi è piaciuto, ci sta, ci sono un paio di hit, ci sono un paio di pezzi introspettivi, un altro così, insomma è molto vario. Forse un paio di filler ci sono, nel senso che un paio di tracce che boh non mi hanno dato granché, come appunto ripeto USA, ci sono, ma tutto sommato va benissimo così, come primo album ufficiale è più che promosso. Voi invece cosa ne pensate? Vi è piaciuto Movimento? Da quanto lo stavate aspettando? Vi ha soddisfatto? Qual è la vostra traccia preferita? Fatemela sapere come sempre qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto vi invito ovviamente a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.